Raghi, siamo qui oggi con una challenge di Harry Potter un po' strana Che non abbiamo ben provato ancora Praticamente dovremo indovinare i gusti di questi semini, ok? Ma non sono questi normali, perché alcuni sono vomito, cerume, schifo Sì, salsicce, terra E vi ricordo comunque che il mio libro è uscito E andatelo a prendere nelle librerie e nel link in descrizione Ok, regia, scelga i gusti, noi non possiamo vederli Dobbiamo stare così e aspettarli Ho paura Ok È blu? È molto blu scura Oddio, ragazzi, c'è vomito lì dentro, è la cosa peggiore da poter assaggiare Vai, almeno tre Uno, due, tre Sono indecisa, se è buona o brutta Sono di dolorante per ogni super macchina Ah, io lo devo scusare Cosa può essere? Tipo, dentifricio Che cos'è? Mirtilli Mirtilli Ah, ma che schifo! Sono i mirtilli più brutti che abbiamo visto in tutta la vita Perché proprio queste caramelle fanno proprio... ho paura che abbiamo il gusto di prima in bocca Allora, ce ne siamo accorti che non erano le caramelle peggiori del mondo Ok, non erano bruttissime Però a quanto pare a nessuno... lei non piace il mio stilo Quindi è stato terribile lo stesso, in poche parole Vai Oh, Shane è la cosa più brutta del mondo Voto, lei ha una mella Ha uno spray al limone per evitare di vomitare con queste caramelline Per farmi capire quanto è brutto Esatto, quanto è... mi vado da una... dieci Io do due Mmm, tre Quattro, dai Addirittura! Quattro, quattro Ok, chiudi gli occhi, regia Ti prego, non fammi vomitare Ci farà proprio vomitare No, che schifo, io ho aperto l'occhio per un secondo No, no, ti prego Oddio, che cacchio è? No, ma la mia non ha le cosettine Ok, abbiamo questa qui gialla Con... Ci sono dei puntini Esatto, con dei puntini To È orribile, è oceana, ragazzi No, vuoi dire a to La regia sta ridendo, è per questo che abbiamo paura Ok, ok Secondo me c'è rum Secondo me c'è rum, te lo dico Prefatti il pazzetto 3, 2, 1, via È buono È buono, è tipo banana È banana Esatto Oddio Ho sofferto Grazie Grazie Ho sudato, guarda, toccami Ho sudato Buono Sono questi buoni che però il piumo era cattivo Tanto quando ci arriverà quello brutto Adesso, perché stanno scegliendo Vabbè Ok, ci siamo, vai, terzo gusto Mi viene da piangere No, dai Che cos'è sta cosa, Gesù mio Allora, sempre il no qua, ok È celestina E non ha niente da addosso, ok Poi sono minuscole, ragazzi, ok Ehi, non farmi del male, ti prego Sei un'amica per me Se accaduto me sarà un questo schifoso Ma schifo È il più peggioro Vai, pronta 3, 2, 1 Che cosa? È sapone Esatto È sapone È vero A me piace Sta facendo le schiume in bocca Mi ha fatto la schiume in bocca Anche a me è davvero sapone Ma che caglio Ma è sapone davvero Mi serve un altro scottex Ragazzi, il sapone è stato orribile Traumatizzante, ragazzi Questi sono traumatizzanti, ve lo giuro Oddio, ok Vai Corto gusto Oddio Ho rottato il sapone, ragazzi È schifo Ora faccio una bolla Questo è qualcosa di perfido È perfidissimo Ha delle cose strane dentro Ragazzi Ok Non mi fido, ho paura Ok 3, 2, 1 Via È arancia È melone No Barba papà Abbiamo mangiato barba papà Candy Candy floss È zucchero filato Zucchero filato Non capisco più niente Barba papà in francese Zucchero filato Ah, abbiamo mangiato il barba papà No L'impazzo è di tutto il ruolo Questa è buona È buona È super piatto Penso che ci sarà trasformata una cosa mentale Il futuro che mangi è brutto Volta 6 Anche di più No, 6 8 Trauma Secondo tutti gli altri che abbiamo mangiato Sapone Ok Ok Qualche gusto è tipo quinto gusto Sesto Non lo so È una guerra Ok Secondo me è O è Perchè è verde con un retro colore marrone Non lo so Non lo so Ma solo alla luce lo vedi Sì, sì Quindi è O terra O vermi O vermi O vermi Cacchio Allora Ok 3, 2, 1 Melone Si Ah Buona Tu un'ansia prima di assaggiarli Buona Tu un'ansia prima di assaggiarli Non potete capire 8 Troppo buona Oh Non è buona No ragazzi Certo se l'hanno fatta mangiare due buone Ti pare che Che stanno avendo una buona Ma non è vomita questa No No No, però secondo me c'è rume No, forse è marshmallow Raga Ok È bianca con queste sfumaturine marroncine Tipo qualcosa del genere Ok 3 2 1 Via Marshmallow È marshmallow Sono troppo brava Che buona Oddio 10 È buonissima Ok Prassimo gusto Metti la manina Cacca Cos'è? Cacca Questa roba marrone Marrone e viola Vai 3 Cin cin Siamo toccati la cacca Ok 3 2 1 Via Allora fa schifo Verme di terra Terra Non è questo Non è questo Che cos'è? Sporco Sporco Raga sa proprio di sporco Sa tipo di Sì Terra Sporco Oddio Sa di concime Che schifo 1 1 0 Dammi un po' No Ok Ce la possiamo fare Siamo per finire No? Giusto Verdina Verdina chiara senza nulla Ma non l'abbiamo già fatta? No No Non è scuro Allora vai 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 3 2 1 Via Che schifo Non capisco che questo sia Che schifo Che cos'è? Non lo so definire Che cos'è? Non lo so schifo grass Grass Bastero Erba Erba Non lo so Mi piace l'erba Sono a capra A me piace Smettila Non ci faceva così schifo Te lo dico Non era così orribile Cioè Sapeva di qualcosa Di tipo perriccio Ok Però Ok La nostra legge Si sta divertendo Ad ammazzarci Rossa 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 Liscia No Ha i puntini Dentro È dentro Ma è liscia Fuori Che cacchio vuol dire È liscia fuori È ruida Dentro Non ha puntini Non ha niente Vai Ok 3 2 1 Non ho più Tovoglioli Carteggia Vedica Vai Vai Cos'è Verme di te Oddio Ragazzi Stavo per vomitare Giuro Ragazzi C'è Bianca Con puntini gialli Ragazzi Stavo chiamati Giuro Giusto C'è troppo schifo Ok Ma è tu No Tutti hai due Dai 3 2 1 Via È famita È famita Ma dai Sono uova strapazzate Da millimone Non se ne va neanche con il limone Non se ne va Non è uova strapazzate È uovo marcio Ah vabbè C'è lo stesso Ragazzi Sopre fa schifo Oh è schifo Peggio del vomito Peggio del vomito È la cosa più orribile Che abbiamo mai assaggiato Ragazzi Ce l'ho ancora in bocca Sono altri due buschi Altri due Possiamo resistere Altre due 50.000 mi piace Dai Questa è cerume Non è vomita Per me è tutto vomita Oggi è tutto Non è la cattegenica Dammi la cattegenica Ragazzi altri due gusti E noi non abbiamo provato Vomito e cerume Quindi cioè Non è strappi un pezzo Basta Sto male Questi due poi vomitiamo No è l'ultima Questa è la volta buona Dio mio 3 2 1 Per me è tutto fa schifo Ma lana Limone È un limone Buono No ti giuro Ho sentito Il cerume Ho sentito Per qualche stava No Hai solo il pensiero Sì perché sono Così pazza Che ho assaggiato Quasi ingusti No A me questo piaga Perché Allora non lo sputtano Perché sono migliore a questo È il peggiore È ovviamente il peggiore È nero Non è vomito Non è vomito È nero È grigio Con le macchie nere L'iquilizia Io spero che sia l'iquilizia Ok No la regia ha fatto La regia ha fatto Una faccia No Perché non so il significato 3 2 1 Via Hai gusto Ad odore dei piedi È quello Lo so già pure io Ma cos'è È odore dei piedi È proprio nero Salute al vetto Di pepe nero Che gusto è Pepe nero Sei sicura Sei sicura Black pepper Sì black pepper Sì io ho sentito Il gusto di odore dei piedi Io ho sentito Dei piedi sporchi Di vecchio Non lo so Che cos'era Ok Non voglio mai più fare Un accello E ci vediamo Al prossimo video Ricordatevi che il mio libro È uscito Di nuovo È Sto male Adesso andiamo Tipo a sciaccarci La bocca Con sapone Chi vuole vomito No No Si Do Not Vai No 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 No